Ciao a tutti, buona Pasquetta. E ho appena letto ehm, sulla mancanza di Papa Francesco. Sicuramente è un giorno significativo per tutti i cristiani. Ehm, per me in speciale perché io mi ricordo esattamente, con precisione, il giorno che lui è stato scelto per essere Papa. Io mi ricordo esattamente dove io era, con chi io ho commentato la sua scelta e non avrei pensato all'epoca di vivere fino al giorno che lui sarebbe mancato. Per me è un altro ciclo che si chiude. Ehm, dalla, provo sì, provo emozione, una emozione per la sua mancanza, perché comunque è un evento storico di cui stiamo facendo parte. Il suo messaggio nel mondo lui ha lasciato, anche se alcune volte controverso, ma ha lasciato. E preghiamo perché non sia un segno di quello che la previsione geopolitica ci, ci mette davanti. Io seguo con alta efficacia perché bisogna andare avanti. La capacità umana di esercitare un controllo sugli eventi presenta vantaggi e svantaggi. L'impatto della autoefficacia sulla qualità della vita dipende dagli scopi in cui essa è investita. Per esempio, la vita degli innovatori e dei riformatori sociali, sospinti da una autoefficacia incrollabile, non è facile. E spesso sono oggetto di derisione, condanna e persecuzione, anche se poi le società traggono vantaggio della loro perseveranza. Molte persone che ottengono riconoscimenti e fama determinano la loro vita superando ostacoli apparentemente insormontabili e poi si trova catapultate in nuove realtà sociali che gestiscono male e su cui hanno un controllo minore. La storia è piena di individui che sono stati architetti e vittime nel corso della loro vita. In questo paragrafo qua, mentre leggo, mi viene in mente Elon Musk. Secondo me lui rientra proprio in questo paragrafo, perché in questo momento che lui gli è stato concesso un potere abbastanza rilevante, lui dovrà essere proprio calma, sangue freddo e calcolare bene, perché lui può finalmente conquistare Marte, ma puoi anche fare terra bruciata anche nella terra. E ciao ciao Marte. La capacità umana di trasformare l'ambiente può avere notevoli ripercussioni non soltanto sulla vita attuale, ma anche su quella delle generazioni future. Molti mezzi tecnologici che oggi procurano vantaggi comportano gravi rischi per l'ambiente. I mezzi tecnologici in nostro possesso capaci di distruggere o rendere invivibili gran parte del pianeta sono la dimostrazione del fatto che il potere umano è sempre maggiore. Molti di noi si chiedono preoccupati dove ci porteranno certe tecnologie. Il perseguimento avido del proprio interesse personale produce effetti che collettivamente potranno rivelarsi dannosi per la società. Quando l'esercizio del potere pone l'interesse individuale al di sopra del bene comune, crea grovigli di interessi che immobilizzano i tentativi di risolvere i problemi più generali della società. Senza un impegno verso mete comuni che transcendano il ristretto interesse individuale, l'esercizio del controllo può degenerare in conflitti personali o di fazione
e già parlato su questo prima, e anche se vogliamo portare alla realtà, al momento attuale, siamo proprio in questo punto per quanto riguarda il conflitto concreto, reale, di una terza guerra mondiale. Se le persone vogliono realizzare il destino comune a cui aspiriamo e vogliono conservare un ambiente vivibile per le generazioni future, devono collaborare. Nient'altro da aggiungere, Zelensky. Da un momento che il controllo è così importante nella vita, nel corso degli anni sono state proposte molte teorie al riguardo. Il livello di motivazione, gli stati affettivi, le azioni si basano su ciò che le persone credono più che sulla realtà oggettiva delle cose. Quindi il principale oggetto di studio è la convinzione personale delle proprie capacità causative. La maggioranza delle teorie fanno riferimento a una pulsione di controllo innata. Qualsiasi capacità che abbia un valore benefico generale e quindi sia molto diffusa, viene facilmente interpretata come una pulsione innata di autodeterminazione, padroneggiamento o dominio, mastery. Le teorie secondo cui la lotta per il controllo personale sarebbe la espressione di una pulsione innata limitano l'interesse per il processo di sviluppo di autoefficacia, dal momento che, secondo tale teorie, le persone verrebbero al mondo già completamente dotate da essa. Essi si soffermano invece con particolare interesse sul modo in cui la società ostacola o indebolisce la pulsione. Il fatto che quasi tutte le persone cerchino di esercitare almeno un minimo di influenza su alcune delle cose che hanno un effetto su di loro non indica necessariamente la esistenza di un fattore motivante innato. La ricerca di controllo, inoltre, non è fine a sé stessa. Un esercizio del controllo che procura ciò che si desidera e allontani ciò che è indesiderato ha un valore funzionale immenso ed è una ricca fonte di incentivi motivanti. Più avanti valuteremo più approfonditamente se l'esercizio del controllo sia spinto da una pulsione innata o tirato da vantaggi previsti. Le persone contribuiscono a determinare il loro funzionamento psicosociale attraverso i meccanismi di agentività, agency personale. E nessun meccanismo di agentività è più importante o pervasivo della convinzione di autoefficacia. Se le persone non credessero di poter produrre con le loro azioni gli effetti che desiderano, avrebbero pochissimi stimoli ad agire. Le convinzioni di autoefficacia, quindi, sono un importante fondamento per le azioni. Per questo che esiste il discorso di credere in te stesso, dare fiducia. Infatti, le persone che hanno vicino delle persone che non danno fiducia, che hanno voglia di fare una cosa, ma invece attorno a sé o l'ambiente o ci sono delle persone che dicono no, tu non sei capace, lei non ha la forza di per sé di dire ok, tu pensi così, pensa tu, io ce la farò. Sono poche le persone che sono così autodeterminate e quindi mancando questa convinzione di autodeterminazione, in effetti è un po' difficile realizzare qualunque cosa. Per questo che l'appoggio morale, l'appoggio emozionale, l'appoggio economico, gli appoggi, i supporti sono importanti, perché non siamo tutti uguali, anche se vogliono fare credere di sì. Abbiamo dei bisogni simili, ma ognuno sviluppa a seconda di quello, della sua personalità, di quello che è. Quindi i supporti, quando necessari, dettaglio, quando necessario, quando richiesti, sono importanti.
Le convinzioni di autoefficacia sono un importante fondamento per l'azione. La nostra vita è guidata dal nostro senso di autoefficacia. Il senso di autoefficacia corrisponde alla convinzione circa le proprie capacità di organizzare ed eseguire le sequenze di azione necessarie per produrre determinati risultati. Gli eventi sul quale si concentra l'esercizio della influenza personale comunque possono essere più svariati. Può trattarsi della regolazione dei propri processi motivazionali o di pensiero, dei propri stati affettivi e delle azioni, oppure la propria influenza può essere indirizzata verso le condizioni ambientali nel tentativo di modificarle. E è lì la fregatura, perché in determinati... Sono d'accordissimo con il discorso do se tu vuoi realizzare una cosa è evidente che ci sono delle tappe da seguire. Il problema di vivere in un ambiente di collettività, perché che le comunità non hanno mai fatto parte della mia, del mio universo mentale, perché in una comunità tu devi camminare nella stessa velocità degli altri, anche se il tuo motore è una Ferrari. Dallo stesso modo che per una panda avere un motore Ferrari, chiedere a una panda di andare come una Ferrari, la stai stressando, la stessa cosa è per chiedere a una Ferrari di stare ferma per aspettare la panda. E qui un po' rientra un po' il discorso dell'esperienza, la differenza tra Italia e gli americani, per esempio, il discorso della meritocrazia, se vogliamo entrare nell'ambito della istruzione. Qual è la differenza tra studiare qui e studiare in un contesto americano? Che lì c'è la meritocrazia, quindi tu vai nella tua velocità, tu guadagnerai per la tua velocità, sarai gratificato dalla tua velocità, almeno fino a poco tempo fa, adesso non lo so, però metti fino a 5-10 anni fa era così. Mentre qua no, qua se tu acceleri ti tirano il tappeto, se tu acceleri devi andare via dall'Italia. È per questo che i cervelli italiani sono fuori dall'Italia, perché è impossibile qua acceleri e accelerare. E essere così privato dell'accelerare, se tu hai un motore un po' più potente, è soffocante, tanto quanto tu chiedere a una persona lenta di parlare veloce. Quindi sono d'accordissimo con questo, tornando al punto, ci sono delle tappe, però in determinati contesti è un po' complicato perché tu sei obbligato a rispettare delle tappe che in verità ti crea più danni che soddisfazione, che aiuto, proprio perché in verità tu vieni tagliato. E la istruzione italiana è un po' così. Non manca qualità, è il modo di fare che ci vuole molto fegato, non ci vuole intelligenza in Italia ci vuole fegato. Gli eventi su quali si concentra l'esercizio dell'influenza personale comunque possono essere i punti più come trattarsi di regolazione dei propri processi motivazionali, di pensiero dei propri stati affettivi e delle azioni. Allora, le convinzioni di autoefficacia hanno vari effetti, influenzano la scelta del corso di azione da intraprendere, la quantità di impegno investite in determinate imprese, la durata della perseveranza di fronte a ostacoli e insuccessi, la resilienza di fronte all'avversità, il fatto che il proprio modo di pensare sia di ostacolo o di aiuto, la quantità di stress e depressioni sperimentati quando le circostanze ambientali sono difficili e il livello del risultato personale. In questo capitolo esaminerò la natura della agentività umana,
illustrerò alcune teorie che spiegano dal punto di vista diversi la causazione personale. E chiudo qua, sono 15 minuti, e ripeto, a me non piacciono i libri di autoaiuto, però questo qua io devo dire che è fatto benissimo. Io lo leggo veramente, lo sto rileggendo, almeno la prima parte perché non avevo letto tutto, con piacere, perché questo qua è qualcosa di ben fatto. Alla prossima!